Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e siamo qui per studiare il programma Vieni Seguimi. Oggi studieremo Esdra capitolo 1, poi dal capitolo 3 fino al capitolo 7, dopo studieremo Neemia dal capitolo 2, 4 al 6 e il capitolo 8. Sono le scritture che studieremo oggi grazie al programma Vieni Seguimi. Va bene? Allora andiamo subito alle scritture qui. Un, un breve contesto qui di quello che sta succedendo. Un popolo torna, ok, a casa dopo 70 anni in esilio e ha perso tutto, la città, il tempio, quasi la memoria delle proprie alleanze e deve ricostruire praticamente da zero tutto, ok? E penso che in più o meno 10 minuti riusciremo ad studiare insieme i versetti essenziali, ok? Di Esdra e di Neemia. E vedremo come si porta avanti una grande opera per il Signore. Va bene? E vedremo come si porta anche in mezzo all'opposizione, alla difficoltà. Ok? Quindi cominciamo, andiamo subito. Ok? Qui al capitolo 1, leggiamo già il versetto 1, ok? E il ritorno non comincia con un profeta o con un esercito, ok? Comincia con un re, con il cuore di un re straniero, ok? Perché Ciro non è israelita, ok? Non adora il Dio di Israele, non ha alleanza con Dio, niente, ok? E notate come dice il testo qui. Bene, nel versetto 1 dice così: l'Eterno destò lo spirito di Ciro, re di Persia, il quale a voce e per iscritto fece pubblicare per tutto il suo regno questo editto. Okay? Così dice Ciro, re di Persia: l'Eterno, il Dio dei cieli, mi ha dato tutti i regni della terra ed mi ha comandato di edificargli una casa a Gerusalemme che è in Giuda, che chiunque tra voi e del suo popolo sia il suo Dio con lui e salga a Gerusalemme che è in Giuda ed edifichi la casa dell'Eterno, del Dio di Israele, del Dio che è a Gerusalemme. Okay? Quindi la prima verità della lezione di oggi è che il Signore compie la sua opera anche attraverso persone che non fanno parte della sua Chiesa, della sua alleanza. E impariamo che nulla può fermare le sue promesse, che neanche un re può fermare le sue promesse. Va bene? Questa è la prima lezione che impariamo qui. Okay? E l'invito a riflettere, no? Se stiamo permettendo che queste persone ad intorno a noi operino, no? Grazie a Dio nelle nostre vite, se permettiamo sia ai membri della Chiesa che ai non membri della Chiesa di benedirci, okay? Di servirci pure, e se anche noi stiamo servendo a loro. Bene, questa è la prima riflessione che possiamo fare qui. Okay? Allora andiamo al secondo punto della lezione. Okay? Se andiamo al capitolo 2, qui 2 no, capitolo 3 ovviamente, no? Non capitolo 2, non c'è capitolo 2 nella lezione. Qui il popolo ha già iniziato a costruire il Tempio, va bene? E quando il popolo getta le fondamenta del nuovo Tempio, la reazione è insieme di gioia e di dolore, ok? Quindi vorrei leggere insieme a voi un momento molto umano che c'è qua in questo capitolo, bene? Qua, nel versetto 11, 12 e 13 dice così, no? Ed essi cantavano rispondendosi a vicenda, celebrando e lodando l'Eterno, perché Egli è buono, perché la sua benignità verso Israele dura in perpetuo. E tutto il popolo mandava alte grida di gioia, lodando l'Eterno, perché si erano gettate le fondamenta della casa dell'Eterno. E molti sacerdoti, leviti, i capofamiglia, anziani che avevano veduto la prima casa, piangevano ad alta voce mentre si gettavano le fondamenta della nuova casa. Molti altri invece alzavano le loro voci, gridando per allegrezza, tanto che non si poteva discernere il rumore dalle grida d'allegrezza da quello
del pianto del popolo, perché il popolo mandava grandi griti e se ne udiva il rumore da lontano. Ovviamente gli anziani piangevano perché ricordavano il Tempio di Salomone, molto più splendido, ok? Possiamo dire così, e i giovani che non avevano mai visto gridavano solo di gioia. Quindi porto qua una situazione, no? Il Tempio svizzero è molto bello, ok? Quindi non sto dicendo che non è bello, va bene? È come se portassimo via, no? Distruggessimo il Tempio di Roma e portassimo qua il Tempio in Svizzera. Okay? Molti giovani in futuro saranno felici perché avranno la casa del Signore qua, ma molti anziani potrebbero essere tristi perché avevano visto la gloria del Tempio di Roma e ora c'è un Tempio molto più semplice, diciamo così, okay? Al posto suo. Quindi è solo per illustrare la situazione qui, va bene? Ma sono entrambi molto importanti, va bene? Gli anziani piangevano perché ricordavano il Tempio di Salomone e i giovani che non l'avevano mai visto, okay? Gridavano solo di gioia. Sono due generazioni diverse, ma la stessa casa del Signore. E la casa del Signore resta un motivo di gioia anche quando le circostanze sono imperfette. Qui, va bene? Possiamo usare il momento attuale che stiamo affrontando, che abbiamo affrontato recentemente, no? Abbiamo affrontato il Covid, poi ci sono guerre, e nonostante siamo sempre felici quando viene annunciata una casa del Signore, quando viene annunciato un Tempio, perché il Tempio porta allegrezza, okay? A tutti noi. Ora, passiamo al capitolo 7 di Esdra. Okay? 70 anni dopo, no? Entra in scena Esdra, okay? 70 anni dopo la costruzione del Tempio, va bene? Esdra arriva qui. Esdra è un sacerdote e un scriba. E il testo ripete, no? Che la mano dell'Eterno era su di lui e ce ne spiega il motivo in un solo versetto, va bene? È un versetto che vale molto la pena imparare a memoria. Quindi vi invito a memorizzare questo versetto, ok? Esdra 7, versetto 10, va bene? Dice così: poiché Esdra aveva applicato il cuore allo studio e alla pratica della legge dell'Eterno e ad insegnare in Israele le leggi e le prescrizioni divine. E perché vi ho invitato a memorizzare questo versetto a memoria, no? Guardate l'ordine, ok? Sono 3 verbi qui e non è casuale, ok? Primo studiare, poi praticare e solo allora insegnare, ok? Esdra non insegnava ciò che non viveva ed è un modello per ognuno di noi. Va bene? Il manuale di Vieni Seguimi ci invita a riflettere, no? Su quale di questi 3 punti sono più forti, no? Io personalmente sono più forti, e quali di questi 3 ho più difficoltà. E ci invita a migliorare, a riflettere, a cercare un modo di progredire, migliorare in questo aspetto che non ho sviluppato bene. Ok? Quindi l'invito è questo. Bene? Allora, cosa abbiamo imparato di Esdra? Ok? Che l'opera di Dio non ferma mai, okay? E che può adempiere la sua opera anche tramite persone che non fanno parte della Chiesa o che non sono suoi servitori chiaramente dichiarati, no? Apertamente dichiarati. Nel libro di Esdra pure vediamo che non abbiamo studiato qui, ma loro affrontano una opposizione alla costruzione del Tempio, e gli anziani e Dio vegliava su di loro, quindi vediamo che c'è opposizione sempre, ma che Dio è sempre lì a sostenerci, ad aiutarci a progredire e a compiere, portare a buon fine la sua opera. Va bene? Allora, abbiamo finito qui il libro di Esdra, quello che Emanuele Vieni Seguimi ci ha suggerito di studiare. Allora andiamo a
Neemia, ok? Andiamo subito al capitolo 2 di Neemia. Capitolo 2, ok? Vediamo qui che Neemia è il coppiere del re, va bene? Coppiere del re. Tornano a Gerusalemme per ricostruire le mura del tempio, della città, ok? E affronta un'opposizione continua, va bene? Prima lo scherno, poi le minacce e infine un invito apparentemente amichevole a scendere per incontrarsi nella valle. Ma lui sa che vogliono fargli del male e risponde così, ok? Se leggiamo qua nel capitolo 6, nel versetto 3, dice così, ok? E io inviai dei messi per dire: sto facendo un gran lavoro e non posso scendere, perché si dovrebbe sospendere il lavoro mentre io lo lascio per scendere da voi? Io sto facendo un gran lavoro e non posso scendere, sai? 4 volte lo invitano e 4 volte lui risponde allo stesso modo. Neemia aveva capito una cosa fondamentale qui: non tutte le richieste della nostra attenzione meritano un sì. A volte la fedeltà consiste proprio nel non scendere dal muro. Okay, se leggiamo qua i versetti 15 e 16, dice così, no? Ora le mura furono ultimate il 25° giorno di Elul, in 52 giorni. E quando tutti i nostri nemici lo ebbero saputo, tutte le nazioni circostanti furono prese dal timore e restarono grandemente avvilite ai loro propri occhi, perché riconobbero che questa opera si era compiuta con l'aiuto del nostro Dio. E le mura, ferme da oltre un secolo, vengono completate in appena 52 giorni. Okay? Tanto che persino i nemici riconoscono che l'opera si era compiuta con l'aiuto di Dio. E è straordinario vedere, no? Come l'opera di Dio, o quando le opere che vengono fatte con la mano di Dio porta a miracoli, sai? Vediamo dei miracoli veramente, sai? Vediamo la restaurazione del Vangelo, vediamo i frutti della restaurazione, sai? Vediamo tutta l'opposizione che la Chiesa ha affrontato, no? Durante questi 2 secoli. E nonostante tutte le opposizioni, le bugie, gli attacchi che le persone hanno fatto sia ai profeti che alla Chiesa, non ha avuto alcun effetto, sai? La Chiesa è forte, abbiamo il Vangelo restaurato di Cristo e vediamo la mano di Dio in ogni giorno della nostra vita, in ogni riunione sacramentale che andiamo, rinnoviamo le nostre alleanze, ogni volta che andiamo al Tempio, vediamo la mano di Dio, sempre, sempre. Sai, vorrei leggere insieme a voi il capitolo 8 di Neemia. Nel capitolo 8, che è finite le mura, che il popolo non chiede una festa. Vediamo cosa chiede il popolo, va bene? Qui. Il popolo chiede le scritture e Esdra le legge per ore. Tutto il popolo, no? Teneva tese le orecchie, ascoltando la legge, però il popolo scoppia in pianto, rendendosi conto di quanto se n'era allontanato. E qui arriva un versetto molto bello, no? Il versetto 10 del capitolo 8 dice così, ok? Poi Neemia disse loro: andate, mangiate, vivande grasse e bevete vini dolci, e mangiate delle pozioni e mandate delle pozioni a quelli che non hanno nulla di preparato per loro, perché questo giorno è consacrato al nostro Signore. Non vi rattristate, perché la gioia dell'Eterno
è la vostra forza. Il pentimento non deve essere schiacciarsi, no? Schiacciarsi nel senso di colpa. È riconoscere i nostri errori, e riconoscere noi i nostri errori è solo il primo passo. La meta è la gioia dell'Eterno, che diventa la nostra forza per andare avanti. È sapere che Dio è felice perché mi sono pentito di quello che ho fatto. E quella felicità, la gioia che Dio prova col mio pentimento deve essere la mia forza per continuare avanti, per andare avanti. Mi piace molto questo, sai? Abbiamo una breve sintesi, no, di quello che abbiamo studiato qui oggi. Abbiamo visto 3 uomini, 3 opere, che non abbiamo parlato molto di Zorobabele, che ricostruì il Tempio, di Esdra, che riportò il popolo alla legge, e Neemia, che rialzò le mura. Che in ogni storia di questa settimana lo stesso schema vediamo, ok? Un'opera affidata da Dio, un'opposizione reale e una risposta fatta di fede e di diligenza. È quello che ci invita il manuale di Vieni Seguimi oggi, durante questa settimana. Essere fedeli e diligenti, insieme. Vorrei lasciarvi questo video nel sacro nome di Gesù Cristo. Amen. Ciao ciao!